Benvenute e benvenuti sul canale. Oggi ci occuperemo di uno degli ultimi prodotti per la scrittura del catalogo Bic, la penna a sfera Bic Exact. Il catalogo Bic è veramente molto ampio e per me e per coloro che utilizzano le loro penne a sfera per disegnare è essenziale conoscerlo, perché ogni penna ha una sua particolarità e quindi una possibilità di impiego diversificata. Ho acquistato questa penna da poco, benché sia da tempo in commercio ovviamente, ma mi sono dato qualche giorno per provarla e potervi parlare delle sue peculiarità e di come io mi sono trovato ad usarla per disegnare, appunto. Totalmente in plastica innanzitutto, il suo corpo è esagonale naturalmente come tutte le penne Bic e si presenta di colore scuro come le penne Like Me della serie Like Me, che avremo modo di conoscere in un altro video, e presenta la caratteristica importantissima della cosiddetta punta ad ago. La differenza fra la penna classica Bic Cristal, che io prendo sempre a paragone perché è la penna con la P per antonomasia del catalogo Bic, è notevole. Questa punta ad ago consente di ottenere una sfera di dimensioni ridotte, della lunghezza di 0,5 mm. Questo consente, grazie anche alla fluidità dell'inchiostro, di ottenere un tratto sottile della dimensione di 0,7 mm. Perché 0,7 e non 0,5? Perché naturalmente il rilascio dell'inchiostro sulla carta inevitabilmente farà allargare di poco il tratto, ma naturalmente parliamo di misure molto piccole. Il disegno è una pratica che può avere un approccio formale, che si differenzia da persona a persona. Il consiglio che io ho dato sempre a me stesso ed è quello di avere un approccio di carattere universale con esso, col disegno, di non determinare un soggetto o un altro, affidandogli una tecnica o un'altra. Per dire brevemente, non esiste per me una tecnica iperrealista o una tecnica impressionista, esiste la conoscenza del mezzo che si adopera e la pratica del disegno, che porta a fare scelte diverse e non classificabili, se possibile con una definizione di comodo che può in alcuni casi rasentare o finire a capofitto dentro il luogo comune. Quindi, ritornando a noi, la conoscenza del mezzo e quindi nel nostro caso della penna Bic Exact e delle sue caratteristiche. Ora, come potete vedere, questa penna più nel dettaglio ha un tratto molto sottile. Vedete? Se io la paragono a una penna Bic Cristal, come in questo caso, e gli affianco i due tratti, noterete subito la differenza di tratto. Ma mentre la Bic Cristal ha una fluidità meno intensa della penna Bic Exact, io con la penna Bic Exact devo stare molto più attento, perché essendo il rilascio molto più fluido, quando io per esempio andrò a fare gli sfumati, dovrò, inclinando la penna di 45 gradi, stare molto attento ed essere molto più leggero. Uno sfumato con la penna come si fa? Uno sfumato con la penna si fa in questo modo: si mette la penna a 45 gradi, come in questo caso, e proprio leggermente si lascia che la punta della penna sfiori il foglio. Però naturalmente se io sto perpendicolare con la penna sul foglio non riesco a dargli quella sfumatura necessaria, quindi la devo piegare di 45 gradi, in questo modo. In questo modo io posso fare questi tratti molto leggeri. Vedete? Io potrei andare avanti così per tanto tempo. Poi una particolarità importante, diciamo un difetto tra virgolette che ha la penna Bic e che noi dobbiamo assolutamente sempre, ma tutte le penne a sfera in generale, dobbiamo assolutamente stare attenti, è quello della sbavatura. Ovviamente quando noi facciamo in questo modo dei tratti di sfumato, cosa succede? Succede che si accumula un po' di inchiostro sulla parte superiore della sfera. Quindi se noi continuiamo senza interruzione, questo inchiostro non si depositerà sul foglio. Ma se noi, per esempio, come in questo caso, ad esempio facciamo una serie di segni e poi
solleviamo la penna e la rimettiamo sul foglio. E vedete che se io faccio un segno rilascio questa sbavatura di inchiostro che rovina essenzialmente un disegno se noi abbiamo deciso di fare uno sfumato molto ampio. Cosa succede? Allora noi dobbiamo munirci di un pezzo di carta, è molto comodo il pezzo di carta da cucina, in una mano, e praticamente ogni qualvolta solleviamo da una sfumatura ad un altro tratto la penna, dobbiamo assolutamente pulirla con questo foglio di carta. Dopodiché possiamo continuare con il nostro tratto ad andare avanti. Vedete? Quindi per fare un tratto sottile, sfumato, con questo tipo di penna dobbiamo stare molto più attenti rispetto a molte altre penne che abbiamo in catalogo, proprio perché sì, ha la peculiarità di fare un segno molto sottile, però ha anche quella di avere un inchiostro molto fluido che ha bisogno di essere calcolato perfettamente quando voi fate pressione sul foglio per ottenerne la sfumatura. Adesso cercherò di fare un po' di tratteggio sottile e quindi di farvi vedere un pochino come è possibile usare questa penna e in che modo può essere usata. Questa inclinazione ci permette appunto di regolare l'intensità del tratteggio sul foglio. È una penna veramente interessante. Questo tratto, vedete questi tratti come sono sottili e come ci danno la possibilità proprio di costruire dei segni che siano, essendo più minuti di quelli di una Bic Cristal normale, possiamo anche in un momento proprio di forte pressione, di pressione completa della penna, ottenere questi segni piccoli che ci possono essere utili per i dettagli che vogliamo poi costruire sul foglio. Però, come abbiamo detto, è importante da quello che ho visto per l'utilizzo che ne ho fatto in questi giorni, è importante avere l'accortezza di pulire sempre la penna dopo che è stata sollevata dal foglio. È importante perché una mancanza di questo tipo può veramente inficiare il lavoro di ore e ore. Perché se io decido di fare uno sfumato molto particolare, molto intenso e molto leggero, poi veramente è distruttivo, completamente distruttivo, poterlo distruggere con una mancanza di attenzione di questo tipo, quindi macchiando quello che è un lavoro di ore ed ore. E questa è l'importanza che secondo me è fondamentale, e questo ciò che io trovo importante e questo che io trovo interessante nella penna Bic e quindi anche in questa penna è proprio la leggerezza della penna stessa. Il catalogo Bic che ho imparato a conoscere è da me sempre usato perché proprio per questa caratteristica, per la caratteristica di questo corpo esagonale molto leggero, che quindi mi dà la possibilità proprio di usare la pressione senza dovermi stancare, perché la penna, se noi la usiamo per molto tempo, quindi per ore e ore, se è pesante, è veramente stancante per la mano riuscire a manovrarla. La peculiarità di una matita, l'importanza di una matita sta proprio nella sua leggerezza e nella possibilità di non sentirla fra le mani in maniera così pesante. E questo è fondamentale per l'attenzione che possiamo riuscire ad avere nel disegno, perché meno la mano è stanca, più il disegno può essere preciso. Comunque,
alla fine, voglio dire, il test che ho fatto sulla penna ha superato ogni mia più brillante aspettativa. È una penna veramente molto duttile, è una penna che ha un buon inchiostro, che ha un nero molto profondo e che penserò di usare in futuro nei miei lavori, naturalmente. Un'ultima prova che io faccio sempre riguardo a una penna, una nuova penna, quando io la provo, la testo, è quella della resistenza dell'inchiostro alla luce. Di solito faccio così: prendo un foglio di carta e faccio un tratto abbastanza ampio e ricopro una superficie, poi questa superficie la lascio al sole per magari una settimana, 10 giorni, quindi poi la ricontrollo per vedere l'inchiostro come è il risultato di questa esposizione al sole, quindi la perdita della forza dell'inchiostro. Questa è una cosa che farò e poi avrò modo di verificare con voi il risultato di questa prova che farò. Quindi la mia famiglia di penne, la famiglia di penne che uso, si è arricchita di questa nuova entrata, e spero che voi che la userete mi direte se avete avuto le stesse mie impressioni e se vi siete trovati ugualmente bene. Quindi abbiamo detto tutto quello che c'era da dire su questa penna, almeno per adesso, e vi do appuntamento a sabato, dove cercherò di spiegarvi e di parlarvi della mia serie di disegni Biroscape, una serie a cui tengo molto. Un'ultima cosa, vi dico: se siete interessati e se vi è piaciuto, iscrivetevi al canale e non dimenticate di attivare la campanellina che vi avverte, la notifica che vi avverte quando un mio nuovo video sarà in onda. Vi ringrazio moltissimo di essere stati qui e di essere state qui, e vi auguro una buona serata a tutte e a tutti.